SINISTRA 3 SINISTRA 4 SINISTRA 4 E DESTRA 2 Gira molto ai sassi SINISTRA 5 STAI LARGO 150 DESTRA 4 OCCI A REL SINISTRA 5 DESTRA 4 OCCI A REL SINISTRA 5 DESTRA 6 OCCI A PUNTO DESTRA 3 100 STAI A SINISTRA SINISTRA 5 ATTENZIONE CHIUDE IN SINISTRA 2 LUNGA LUNGA Gira molto OCCI A REL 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 SINISTRA 5 SINISTRA 5 50 DESTRA 3 LUNGA DESTRA 3 LUNGA 50 DESTRA 3 OCCI A REL SINISTRA 2 LUNGA Molto Gira SINISTRA 2 LUNGA Molto Gira STAI LARGO USCITA DESTRA 2 Gira Molto 30 SINISTRA 3 Gira Molto CORDA SINISTRA 3 Gira Molto CORDA 50 DESTRA SUBITO SINISTRA 3 LUNGA TIENI SINISTRA 3 LUNGA TIENI E DESTRA 4 LUNGA VAI 50 A ROSSO DESTRA 3 SUBITO SINISTRA 3 NO SPORCHISSIME SPORCHISSIME SPORCHE DESTRA 4 LUNGA DESTRA 4 LUNGA AL CARTELLO 5 E SINISTRA 4 SINISTRA 4 DESTRA 3 CHIUDE SCILARGO SINISTRA 3 CHIUDE SCILARGO DESTRA 5 VAI DESTRA 5 VAI E SINISTRA 5 PER DESTRA 5 SFIORA PER DESTRA 5 SFIORA SINISTRA 5 IN SINISTRA PRONTE OCHIOLA LA FINE SINISTRA 2 CHIUDE SU PONTI 100 100 STAI A SINISTRA PER DESTRA 5 LUNGA VAI PER DESTRA 5 LUNGA VAI 50 IN DESTRA 3 CHIUDE AL PALETTO DESTRA 3 CHIUDE AL PALETTO Poi DESTRA 3 CHIUDE A SINISTRA 2 SINISTRA 2 BAGNATA BAGNATA SINISTRA 2 FORSE BAGNATA 300 VAI IN FONDO AL REI DESTRA 3 APRI SINISTRA 5 VAI DESTRA 3 DOPO APRI SINISTRA 5 DESTRA 3 SINISTRA 5 E LA DOPO DESTRA 5 VAI SINISTRA 5 CORDA SU PONTE SINISTRA 5 CORDA SU PONTE DESTRA 4 LUNGA LUNGA STAI A SINISTRA PARETTI STAI A SINISTRA PARETTI ATTENZIONI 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 ALLA FINE SINISTRA 2 SU PONTE SINISTRA 2 SU PONTE Poi IN DESTRA 3 LUNGA CHIUDE AL TRE IN DESTRA 3 LUNGA CHIUDE AL TRE CHIUDE AL TRE SINISTRA 3 CORDA VAI SINISTRA 3 CORDA VAI 100 STAI A PALETTI DESTRA 4 A RAIL DESTRA 4 IN FONDO A RAIL SUBITO SINISTRA 5 SUBITO SINISTRA 5 PER DESTRA 5 QUARANTA DESTRA 5 DESTRA 5 PER DESTRA 6 DUE VOLTE PER DESTRA 6 DUE VOLTE DESTRA 6 DUE VOLTE UNO DEGENTO IN FONDO OCCHIO SCONNESSO IN FONDO SINISTRA 3 MENO CHIUDE SINISTRA 3 MENO CHIUDE DESTRA 4 LUNGA LUNGA DESTRA 4 LUNGA LUNGA PER DESTRA 5 LUNGA LUNGA 2 VOLTE DESTRA 5 LUNGA LUNGA 2 VOLTE 2 VOLTE 1 2 SINISTRA 4 CORDA SINISTRA 4 CORDA 200 STAI A SINISTRA STAI A SINISTRA AL PUNTO DESTRA 4 LUNGA AL PUNTO DESTRA 4 LUNGA SINISTRA 3 VAI SINISTRA 3 VAI quella dopo PER CENTO OCCHIO IN FONDO SINISTRA 3 MENO CORDA SINISTRA 3 MENO CORDA SINISTRA 3 MENO CORDA UNO destra 3 in meno destra 3 in meno e sinistra 3 in meno e sinistra 3 in meno apri 100 100 destra 3 in destra 3 destra 3 in destra 3 stai a sinistra ritarda destra 2 chiude chiude destra 2 chiude chiude ritarda sinistra 2 su ponte sinistra 2 su ponte vai, sinistra 5 in 50 per destra 5 lunga lunga, entra al punto destra 5 lunga lunga, entra al punto sinistra 2 corda sinistra 2 corda bravissimo, 100 tornante destro, tornante destro 100, 100 destra 3 lunga lunga destra 3 lunga lunga, stai largo stai largo sinistra 4 non mollare entra all'albero, entra all'albero non mollare, 200 alla fine, 200 alle canne destra 3 no, destra 3 no alle canne, destra 3 no sinistra 3, sinistra 3 e destra 2 sì, e destra 2 sì tutta, tutto sinistra 2 lunga, gira molto sul rail sinistra 2 lunga, gira molto al rail gira molto al rail 150, tutto sì, tutto sì, tutto sì si salta destra 3 meno in fondo destra 3 meno in fondo attenzione sinistra tornante sinistra tornante per destra, per destra in sinistra corda in sinistra corda per destra tornante destra tornante stai largo sinistra 1 tornante 50 sinistra 1 tornante sinistra 1 tornante 50, destra 1 tornante destra 1 tornante apri, 200 sinistra 3, lunga, stai a destra sinistra 3, lunga, stai a destra stai a destra, addosso, occhio sì addosso, occhio sì addosso, occhio sì per 100 vai, per 100 accendo destra, lungo in sinistra, accendo destra lungo e questo in sinistra, quello dopo 20, sinistra 3 sì, sinistra 3 sì occhio sporco sinistra 4 sì sinistra 4 sì, destra 3 sì destra 3 sì 50, destra tutto fino al fondo destra tutto fino al fondo, tornante sinistro tornante sinistro gira molto, bravo 100, stai a sinistra destra 3 sì e destra 3 sì destra 3 sì e destra 3 sì 150 addosso, stacca destra tornante addosso, stacca stacca 150 apri a cartelli sinistra tornante a cartelli sinistra tornante gira molto, gira molto destra 50 attenzione destra tornante destra tornante e 50 occhio al punto, sinistra tornante lungo e lungo gira tornante lungo e lungo gira accendo destro 50 50 per sinistra destra 3 non tagliare destra 3 non tagliare no per destra 3 sì 50 accendo sinistra destra 2 buca occhio destra 2 buca sinistra per 50 sinistri in destra 3 sì destra 3 sì 30 attenzione finito fungo top femolo femolo 8 e 39 saldo